Aspetta, vai vai rifallo Aspetta, vai rifallo Viva, vai rifallo va là giù ciao madre andiamo a comprare gli impiccetti c'è un giapponese panzone è vero sono tutti magri c'è un gioco c'è un gioco ecco ho sopperto dove spenderò tutti i miei soldi c'è un gioco c'è un gioco c'è un gioco Sì. ecco mia madre ha perso che siamo in mondo ecco, così compro questa cosa e voglio vedere come c'è entrato un aeroplano no, mamma no, non mi fai mi fai porti con te? no mamma ora ti faccio un'ora di video solo a te no, non mi fai porti con te? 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 lo voglio lo voglio lo voglio ceri la cumorstor fai fida a mamma non piace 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 E' carina questa Oddio Va bene va bene ci prendiamo questo Ok hai vinto Vito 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 Nuova Vito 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 Il nostro Sì Aspetta Aspetta Vai vai rifallo Sì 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 e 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